ma un piano per tutta la settimana che per la prossima settimana io ho mandato quelle della minchia no no tranquilla poi ride dalla vaschetta fai un botto di danno ma fai un botto di danno l'ha visto quella notte dei cori ma cos'è? è bella si e non c'è una pistola vado in vivo? aspetta che bello che bello aspetta che bello guardi il video hai scritto un video c'è un video c'è si è bellissimo fortemente presenta la notte dei corti ma che è questa cosa ma che caspita è è bellissimo ci sono i conini ma che è questo cosa beh ma non mi invitai in parti reale ma che cazzo c'è una cinese saranno della disney sicuro si oppure sarà un film nuovo nooo sarà che la maggior notte deve essere la maggior notte non te la che so nessuno angelo patina fa più ma che cazzo è facciamo ma che cazzo è facciamo parti reale aspetta un attimo Rene i tuoi skin nooo non so mi fanno sentire single non te la che sto nessuno vuole fare parte reale che devi fare si parte reale facciamo va bene ciao anzi accompagnami angelo che tu la sai sempre la sai la via perché io ci vado sempre cioè perché tu ci vai sempre madonna affangulo fa fa beh tu la sai che non la so però no tu la sai e tu la sai come ci vai sempre angelo pane mi ha invitato se non vieni gabriele io ti ammazzo sei un tacchino io ti ammazzo ti giuro se non vieni sei un tacchino tu la sai l'atto ciao l'ununilo ballavamo ciao amo seksi per the datt partiamo facciamo facciamo batteriale e schifili Sì, sì, sì. Oh, Lodovica. Lodovica. Giuliano! Lodovica! Lodovica. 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 forse devo attaccare non lo so attacca musica Grazie a tutti